E Federalberghi festeggia quest'anno i 70 anni Federalberghi nazionale, intendo dire. Federalberghi Veneto ne ha circa una quarantina, forse 50. Cosa fa? Serve il coordinamento delle territoriali sparse per la regione, attualmente sono 18, per intrattenere i rapporti principalmente con la regione. Noi siamo iper specializzati nei rapporti con la regione. Dopo è ovvio che andiamo in soccorso delle varie territoriali per qualunque evenienza, ma la nostra mission, diciamo, è il tenere quotidianamente i rapporti con la regione, oltre al coordinamento sul piano nazionale. Quest'anno orribile è nato già a novembre del 2019 con l'acqua grande a Venezia, per cui ci siamo trovati di colpo la città di Venezia, che è la più turistica, in proporzione agli abitanti, la più turistica del mondo, vorrei dire, con le presenze sostanzialmente azzerate. A marzo del 2020 è arrivato il Covid. Il Covid quindi è andato a insistere su una situazione veneziana già potentemente deteriorata ed ha dettato la crisi di tutto il settore, perché in questo momento non c'è un settore uno del Veneto che possa dirsi franco da un anno terribile, in varie declinazioni, per carità, perché per esempio il mare e il lago di Garda non sono riusciti a pareggiare i conti, voglio dire, però hanno avuto uno per l'altro un 50% delle presenze dell'anno scorso, e voi potete intuire che non esiste azienda al mondo che facendo il 50% del fatturato dell'anno precedente possa andare bene, ma ci sono realtà tipo la vostra Verona, tipo le altre città d'arte e Venezia, che sono al 10-20% del fatturato dell'anno scorso, e ricordo con tantissimi alberghi chiusi, quindi se fossero aperti tutti sarebbero sotto ancora. In questo momento stanno chiudendo alberghi dappertutto. Abano ha chiuso nel mese che per lei era l'altissima stagione. È un panorama desolante. Io ho smesso di cercare aggettivi perché credevo di averli trovati tutti, ma la situazione francamente non è nemmeno più preoccupante, è una situazione disperata, è una situazione che vedrà nel giro di un mese arrivare al pettine tutta una serie di nodi, dicasi istanze di fallimento e richieste di concordati preventivi da parte delle aziende. Consideri che più o meno metà delle aziende, siamo al 50% di alberghi di proprietà e il 50% in affitto. Ora gli alberghi che sono in proprietà di solito sono gravati da un mutuo, gli alberghi che sono in affitto hanno appunto l'affitto. Chi aveva il mutuo, noi siamo riusciti a ottenere da Banca Intesa per esempio una moratoria di ben 24 mesi sui mutui. Questo è stato ossigeno puro per chi aveva l'albergo in proprietà, ma chi ha l'albergo in affitto molto spesso si è trovato un proprietario dei muri che non ha voluto sentire ragioni e ha preteso fino all'ultimo i soldi. Conseguenza è stata che moltissime chiavi sono state restituite, come si dice nel nostro gergo, quindi molti alberghi hanno dichiarato forfait, molti albergatori, e hanno restituito le chiavi ai proprietari. Quelli sono alberghi chiusi che andranno sul mercato, sa Dio chi andrà a gestirli. 2008 sono gli associati miei, in realtà sono 3050 mi pare gli alberghi del Veneto. Pochissime piccole catene e la gran parte erano o proprietari, ripeto, o in affitto, ma gente che gestiva da anni, gestiva bene le varie cose e via. Adesso in questa situazione nella quale sul mercato andranno tanti alberghi per essere compravenduti, tanti alberghi per essere riaffittati, c'è anche la legittima preoccupazione che questi alberghi non escano da un mercato sano, normale, quale era prima, e non finiscano in un mercato parallelo. L'obiettivo è quello di capire quando ripartirà. Allora, ripartirà sicuramente, ecco, questo bisogna dirlo, perché si è ripartiti dopo la seconda guerra mondiale, si è ripartiti dopo le guerre puniche, si è ripartiti dopo la peste del 350, e quindi si riparte per forza. Bisogna vedere come si ripartirà, in che condizioni si ripartirà e quando. Fino al 2023 la IATA non prevede di ripartire coi voli a livello del 2019. Finché non ripartono i voli, città come Verona, città come Venezia chiaramente non possono pensare di ripartire. Verona gode di una prossimità con la Svizzera, con l'Austria, con la Germania, con la Francia anche, se vogliamo, che consente di poter sperare che arrivato il vaccino, poi in buona sostanza, ma non basta che arrivi il vaccino, deve essere inoculato agli europei, quindi ci vorrà un anno, ammesso non concesso che il vaccino arrivi a febbraio,
perché siano vaccinati tutti gli europei, si torna alla vita normale, passeranno da 6 mesi a un anno. Ecco, quella lì è la data esatta nella quale lei può considerare che il turismo possa ripartire. Quindi 2023. Senso, noi abbiamo chiesto la dichiarazione di stato di crisi, abbiamo chiesto tutta una serie di cose che le abbiamo chieste, non con la solita piagnoneria italica per cui bisogna sempre piangere perché così qualcosina ti danno. Abbiamo rappresentato esattamente la situazione com'era. D'altra parte, quando io parlo con un ministro e gli dico guardi che abbiamo fatto il 20% del fatturato dell'anno precedente, non occorre essere un genio per capire che quell'azienda lì non può stare in piedi. E qui il nostro settore, quando finirà il divieto di licenziamenti e finiranno le casse integrazioni, rischia di mettere per strada 1 milione di persone, 25 volte la Fiat. Quindi la situazione è nerissima, nerissima. Io ho l'obbligo e il dovere di pensare al dopo per i miei associati, per tutti, per cui tiriamo avanti, non ci piangiamo addosso, eccetera, però francamente mettersi una mano sulla coscienza giù a Roma e incominciare a smetterla di fare i bonus monopattini e biciclette, pensare di più ai lavoratori e alle imprese, date dei segnali, sburocratizziamo, rendiamo la vita più facile a questi benedetti imprenditori. È una cosa che non costa niente allo Stato e che a noi dà un sollievo infinito.